Come vuole questo tempo di studi, sono fradicia di morte e sospere, a cerchi mostrare del chierrante, pelonche di penombra e sollievo, letargia a singulti, per l'essore. Mi ritrovo allo sardino, lupido della coscienza, sono cuticcata in un fianco del tempo come il dardo di una mazzana introvabile. Se vi vedo, indossate, eleganti sorrisi e sandali scollati, siete un tripuglio di emozioni mansuete che si nutrono in passi bilanciati. A segmenti questo sentimento opera buoni ramendi, Luce tra i rami e le foglie, mi attraversi e mi esi qualcosa di me. Luce marina, ora mi spartagli per rivenire un poco il pasto dei gabbiani. Io non conosco il nome vero del colore del mare e non posso trovarmi in uno. E' verbo che Dio non ci concede se non informa di magistrale chi n'era.